di sarte volontarie e si lavora ormai da giorni alla riapertura estiva. Il turismo vale l'80% del PIL e quest'estate sarà una grande sfida. E tornano di moda le vecchie colonie della Riviera Romagnola, potrebbero essere recuperate per i centri estivi. L'inviata Felicita Pistilli. Una struttura enorme affacciata sul mare, 90 anni di storia divorati dal degrado che potrebbero essere recuperati ora per la fase 2. Servono spazi grandi per eventi e centri estivi e un gruppo di sindaci del Bolognese ha pensato che si potrebbe ripartire da qui, dalle vecchie colonie della Riviera Romagnola. Stiamo entrando in quello che era uno dei tanti dormitori all'interno della colonia. Accompagnati da un gruppo di volontari che da 2 anni organizzano manifestazioni negli spazi all'aperto, visitiamo le stanze enormi della colonia bolognese di Rimini. Ormai sono rifugio di qualche senza tetto, saccheggiate dai vandali, ma dagli anni 30 fino agli anni 70 qui rimbombava il vociare dei bambini, anche 1000 al mese. Molti di loro vedevano il mare per la prima volta proprio in colonia. Nell'immediatezza si può improntare una progettualità di riuso temporaneo. Un'area di 20.000 metri quadrati, il distanziamento sociale sarebbe garantito. All'inizio si potrebbe utilizzare l'esterno, ma i sindaci stanno pensando anche di poter acquistare l'immobile, un'operazione anche di rigenerazione urbana. Quindi una cordata di sindaci, è questa l'idea? Guardi, l'idea mia è questa: se si sogna da soli è solo un sogno. Se si sogna insieme è la realtà che comincia. I volontari si sono offerti di collaborare per organizzare eventi, ma soprattutto proponendosi come modello. Quello che abbiamo fatto noi è sottoscrivere un accordo con l'attuale proprietà per aprirla ad eventi culturali.